Che cos'è questo? Un pallone sgonfi Una sfera Una ruota No! Questa è aria Aria foderata di cuoio E l'aria vola Hai scomplendio? Vola dalle fasce al centro Dalle fasce al centro Lei non è un arbitro In fuori classe Ci viene al cinema? Non lo so, ci devo pensare Avevi detto che venivi Solo se vincevi Sì, però come siamo in momento? Allora al cinema non ci vengo Ma è come se c'ero venuta Ai! Allora al cinema non ci vengo Grazie a tutti